Buonasera e bentrovati con l'informazione di Prealpina.it. Apriamo oggi il nostro giornale con la tragedia avvenuta nella serata di ieri a Lonate Pozzolo. Simone Simeoli, giovane di 24 anni, è morto dopo essere stato investito da un'auto mentre era in sella alla sua bici elettrica. Trasportato in codice rosso all'ospedale Niguarda di Milano, i medici hanno tentato in ogni modo di salvargli la vita, ma le ferite riportate nell'impatto gli sono state fatali. E sempre nella serata di ieri, ma questa volta a Varese, un altro incidente che ha visto coinvolto un ciclista. Pochi minuti dopo le 22, in via Parini, un 32enne è stato urtato da un'auto finendo contro un muro. Per lui un trauma cranico e frattura agli arti, ma non è in pericolo di vita. E cambiamo decisamente argomento. A Varese il castello di Belforte è in attesa di rinascere dopo i finanziamenti ministeriali, ma il cantiere è fermo da quasi un anno. È andata a vedere per noi Barbara Zanetti. Vedete, c'è una sorta di cantiere chiuso. Per quale motivo? Perché ormai quasi da un anno, almeno così recita il cartello, si sono conclusi i lavori di messa in sicurezza dell'edificio, delle parti più pericolanti, e di demolizione invece delle parti costruite nel tempo, negli anni successivi. Inoltre una delibera del comune del 2 di agosto chiude, diciamo, definitivamente questa parte di lavori costati circa 81.000 euro. Ma perché la progettazione e i lavori veri e propri del castello non proseguono? La progettazione è ancora in corso e dal comune fanno sapere che, non essendo fondi PNRR ed essendoci molti altri interventi in corso, diciamo così, la progettazione viene presa come viene fatta con più calma. E ci sono buone notizie per i frontalieri varesini. Il franco svizzero in penna dopo aver sfiorato la parità con l'euro lo scorso maggio, e a sorridere potrebbero essere anche i negozi italiani al confine con la Svizzera. Sentiamo. Vola il franco svizzero che raggiunge quote record sull'euro. Questa mattina 100 franchi svizzeri valevano 107 euro. Intuibile la soddisfazione dei lavoratori frontalieri. Chiaramente si tratta di quotazioni fluttuanti, ma il trend certo sorride a chi ha nel portafoglio e sul conto corrente la moneta svizzera. E dire che a maggio l'euro aveva fatto registrare un'impennata vigorosa, sfiorando la parità 1-1. Ora il franco così forte ha riflessi che ben si conoscono: retribuzioni dei frontalieri più sostanziose e maggiore potere d'acquisto in Italia da parte dei cittadini elvetici. Questo secondo aspetto si dovrebbe notare con una presenza più assortita di svizzeri nelle cittadine lombarde di confine per lo shopping. E torniamo a Varese, perché questa mattina il prefetto Salvatore Pasquariello ha incontrato i nuovi sindaci della provincia eletti nell'ultima tornata dell'8 e 9 giugno. C'era per noi Nicola Antonello, le immagini sono di Agenzia Blitz. Come da tradizione introdotta lo scorso anno, oggi il prefetto Salvatore Pasquariello ha voluto incontrare i sindaci, vice sindaci o assessori eletti o confermati alle elezioni della scorsa primavera. Insomma, nell'era del digitale, delle call e delle videoconferenze, alla fine a vincere il rapporto diretto, il dialogo faccia a faccia, l'incontro, conoscersi quindi per collaborare meglio assieme. Lo hanno confermato anche i sindaci, che hanno parlato di un'attenzione della prefettura come mai era avvenuto prima, anche se, come emerso, i problemi non mancano, tra dissesto idrogeologico, risorse utilizzate per l'affidamento dei minori e segretari comunali introvabili. Problemi e difficoltà raccolte anche dal presidente della provincia Marco Magarini e dall'assessore regionale agli enti locali Massimo Sertori, protagonisti anche loro della mattinata nel capoluogo. E dopo le proteste di ieri, in via Curtatone a Gallarate sono entrate in azione le motoseghe che taglieranno gli alberi per far posto alla nuova scuola del quartiere. Anche oggi però si sono verificate tensioni con gli attivisti. Ci aggiorna Elisa Ranzetta.
Il primo è uscito facendosi trascinare di peso, il secondo ha fatto segno di vittoria, l'ultima, ancora minorenne, appena fuori dal bosco si è accesa una sigaretta. Martedì 6 agosto a Gallarate sono cominciate le operazioni di abbattimento delle piante nell'area di via Curtatone, dove deve essere costruita la nuova scuola per i quartieri di Cascinette e Caiello, dopo che i tagli erano già stati rinviati lunedì per la protesta degli ambientalisti. Ma meno di 2 ore dopo l'avvio dei lavori, attorno alle 9:30 di questa mattina, 3 attivisti si sono introdotti nell'area, dove i taglialegna erano al lavoro, e questo ha costretto gli operai a fermare le attività per un breve periodo. I 3 che fanno parte del gruppo che da settimane domanda di rimandare il taglio al termine del periodo di nidificazione degli uccelli sono stati portati fuori dagli agenti della polizia locale con la polizia di Stato. Il blitz, con le immagini dall'interno del bosco diffuse poco dopo, è stato uno dei momenti più concitati della prima giornata di abbattimenti. Il comitato dei contestatori del progetto si è anche presentato dalle autorità per lamentare le modalità di gestione della sicurezza delle operazioni. Mentre poco prima delle 11:30 gli operai hanno iniziato la posa delle barriere per recintare l'area dove i tagli dovrebbero durare circa 3 settimane. Sul cantiere di via Curtatone nei prossimi giorni potrebbe infine essere formalizzata un'interrogazione parlamentare. Tempo di grandi afflussi e tempo di vacanze all'aeroporto di Milano Malpensa, e per chi si accorge di aver scordato la carta d'identità o il bancomat solamente ai banchi del check-in, ci sono delle novità. Ce ne parla Paola Grimaldi. Tra le cose più importanti da controllare prima di partire per un viaggio c'è sicuramente il proprio documento di identità. Se troppo rovinato o scaduto, la vacanza salta perché potrebbe essere rifiutato nel momento dell'imbarco. A Malpensa però c'è l'ufficio anagrafe del comune di Ferno, dove è possibile fare la carta d'identità in tempo per decollare. Il servizio si trova al Terminal 1, al secondo piano, quello dove ci sono i check-in, vicino alla porta 16. Anche lo stato delle proprie carte di pagamento è fondamentale per affrontare in serenità le ferie. Se ci si accorge all'ultimo momento che, per esempio, la validità della targhetta sta per scadere, un nuovo servizio può fornire la soluzione adeguata. A Malpensa sono infatti disponibili da pochi giorni dei distributori automatici che forniscono la carta di debito Revolut, banca digitale con oltre 2 milioni di clienti in Italia e oltre 30 milioni in Europa. E ora lascio la parola al collega Angelo Perna, che ci racconta alcune anticipazioni dei temi che troverete domani sulla Prealpina. Grazie Fabio. Inventò il Made in Italy nella moda e aveva una casa nella città giardino. Sulla Prealpina di domani Diego Pisati firma un ampio approfondimento su Rosa Genoni, classe 1867, valtellinese di origine ma varesina d'adozione. Su di lei sta per essere girato un documentario che tra i vari set avrà proprio la villa di Varese in cui la stilista trascorreva le estati. Inoltre sul giornale di domani c'è un ampio spazio anche per l'isolino Virginia. Il sito UNESCO continua a essere raggiungibile e varie associazioni del territorio sono in pressing sulle istituzioni competenti, a partire dal comune di Varese, affinché la situazione migliori, in particolare dal punto di vista dei collegamenti. Si allarga poi il fronte della protesta su nuove rotte dell'aeroporto di Malpensa. Il settore ambiente della provincia di Novara ha presentato un report in cui certifica l'aumento dei rumori provocati dal passaggio degli aerei. Infine, come ogni giorno, ci sarà molto spazio nelle pagine dello sport per le Olimpiadi in corso a Parigi, a partire dai risultati del ciclista verbanese Filippo Ganna e del mezzofondista Pietro Arese. Grazie Angelo, e chiudiamo con un'informazione di servizio. A Malnate tra le 23 di questa sera e le 6 di domani mattina saranno eseguiti interventi alla rete idrica. Pertanto durante la notte potranno verificarsi interruzioni all'erogazione dell'acqua in alcune aree del comune. E questa era la nostra ultima notizia. L'appuntamento con l'informazione di prealpina.it torna come sempre domani, e a voi tutti l'augurio di una buona serata.